Ripetete con me. La vita non è che un'ombra in cammino. Ripetete con me. La vita non è che un'ombra in cammino. Un povero attore che si agita e si pavoneggia per un'ora sul palcoscenico e del quale poi non se ne sa più nulla. Ripetete con me, e del quale poi non se ne sa più nulla. È un racconto narrato da un idiota pieno di